Ah! Andiamo qua, per favore. Certo? Eh! Trova la kiffa, perché mi chancio a te! Eh, c'era questa una kiffa che ve l'ha cacciata. Dove? Ma lo so! Lo stampo è che ci siete o una kiffa, perché mi chancio a te! No, che zucca! Eh, perciò almeno sotto questa, sotto stessa! Ok, che lo strappo! Ma non va stanno più stretto! Stanno le bici! Stanno le bici! Come, come va! Stanno le bici! I tecnic che ho fatto... ень di controversia! abиваем william! Grunando? Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.